Ciao a tutti amici del Sagittario, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Sagittario, tendenze energetiche disponibili per i cambi dei prossimi 7 giorni. Ok, abbiamo la carta dell'appeso, potrebbe esserci un cambio di vedute, un cambio di prospettiva, anche un cambio di posizione per qualcuno. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile quindi che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla, se voleste completare il vostro messaggio, vi invito ad ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione del video e sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email per le consulenze personalizzate, il link alla pagina web dove trovate tutto quello che propongo e nella sezione dei contatti c'è anche il numero di telefono e sempre nella descrizione del video ci sono anche i link per i 2 videocorsi gratuiti presenti sul canale. Uno è un corso base di metafisica sui chakra e l'altro è un corso base di tarocchi intuitivi. Bene. 8 di bastoni, 3 di bastoni, 9 di pentacoli, 2 di coppe, 4 di coppe e 3 di pentacoli, ragazzi. Bene, partiamo da questo 8 di bastoni. Ho come la sensazione che qualcuno stia aspettando delle notizie, delle novità, delle comunicazioni. Andiamo a vederlo. 10 di pentacoli e 9 di coppe. Potrebbero essere contratti, potrebbero essere riunioni familiari. Diciamo che il 9 di coppa è una carta di forte appagamento e il 10 di pentacoli è una carta di ricchezza, di abbondanza. Può anche essere che qualcuno sia in una fase molto positiva, ma che con questo 8 di bastoni al contrario se ne guardi bene dal dirlo al mondo per la serie low profile. Andiamo a vedere il 3 di bastoni, abbiamo un 5 di pentacoli. È un 7 di spade. Datemi una carta per questo 7 di spade. Cinque di bastoni. Datemi una carta per il 5 di pentacoli. Quattro di spade. Dunque, c'è come una certa progettualità con questo 3 di bastoni. Ho la sensazione, ragazzi, che stiate pensando in piccolo. Qui c'è una sorta di zona di comfort, state bene, c'è come un gruppo, se vogliamo, che vi supporta, potrebbe essere anche un gruppo lavorativo con il 10 di pentacoli, e c'è la voglia di andare avanti, la voglia di costruire qualche cosa, ma è come se non vi sentisse abbastanza per intraprendere questo passaggio, questo nuovo inizio, questo nuovo progetto. Potrebbe esserci una carenza economica, considerato il 5 di pentacoli. Adesso andiamo avanti, poi ci ritorno. Andiamo con il 9 di pentacoli. Cavaliere di coppe e 4 di coppe. Il 9 di pentacoli è una carta di indipendenza.
È una carta di autonomia, è una carta di potere personale, forza di carattere ed è una carta anche di abbondanza economica, no? Io la chiamo la carta delle coccole. E qui io ho come la sensazione che o tenderete a fare di più da soli, nonostante questa sorta di carenza che avete qui con il 5 di Pentacoli. È come se imparaste a sviluppare la vostra autonomia, la vostra indipendenza. Vi dirò, potrebbe anche essere che arrivi qualcuno in aiuto per aiutarvi a sviluppare questo progetto, questo nuovo percorso, ma che voi decidiate deliberatamente di non accettare nessun tipo di aiuto. Andiamo a vedere il 2 di coppe. Imperatrice e asso di denari. Infatti, secondo me inizierete questo nuovo percorso da soli. Tenete presente che qui avete 2-4 di coppe, che è un po' la carta della cecità, è la carta che non vi permette di guardare quello che c'è di fianco a voi perché siete focalizzati su quello che c'è davanti a voi. In questo senso, in questo caso, io ho come la sensazione che vi dicano di non distrarvi dal vostro focus, perché qui inizia qualche cosa di nuovo. Andiamo a vederlo, il 4 di coppe. Questa sono curiosa di vederla, era il giudizio. Allora, qui abbiamo la forza e un 3 di spade. Sì, ho l'idea che potreste essere anche un po' ostinati nel voler perseguire questo risultato, questo obiettivo da soli. È come se vi diceste piuttosto che sottostare alle regole di qualcun altro, piuttosto che, non lo so, ehm, dover mediare la mia idea con quella di qualcun altro, preferisco fare da solo, preferisco sacrificare il mio tempo, le mie energie, anche magari per qualcuno il denaro, e iniziare questa avventura da solo o da sola. Datemi una carta per il 3 di spade. 4 di pentacoli. Sì, guardate, la sento un po' come una situazione dove nel caso accettaste aiuto esterno, è come se ci fosse una sorta di condizionamento da parte di questo esterno su come dovete agire. Quindi in questa situazione è come se decideste di non guardare in faccia a nessuno, di fare voi dei sacrifici per riuscire a iniziare questo progetto piuttosto che ad espandere questo progetto. E terminiamo con un bel 3 di pentacoli che effettivamente è una carta di progettualità, è una carta di responsabilità, una carta di collaborazioni e ho idee, adesso andiamo a vederlo, però ho l'idea che sarete come voi a dettare legge, mettiamola così. Regina di bastoni e 6 di bastoni. Può essere che questo vostro atteggiamento non vi porti subito i risultati sperati o che aspettate, però secondo me con un po' di pazienza le cose potrebbero muoversi in una direzione diversa. Il cambio in questo caso, ragazzi, io sento che qualcuno potrebbe ricevere una delusione. Ora, vi ho detto che sarete voi a rifiutare un determinato aiuto, ma è anche vero che potrebbe essere il contrario, cioè che qualcuno si rifiuta di aiutarvi e che quindi voi per continuare nel vostro progetto dobbiate fare appello a tutto quello che è il vostro coraggio, la vostra forza morale per continuare nello sviluppo di questo progetto.
Perché qui ho proprio l'idea che vi dicano di non associarvi con nessuno. Un discorso è collaborare, cioè io ho un progetto e ho bisogno di, non lo so, un tecnico, collaboro con il tecnico, ho finito il lavoro del tecnico, lo pago, via, amici come prima. Un discorso è associarsi con qualcuno e dover discutere le scelte aziendali piuttosto che politiche, se vogliamo, di una situazione o di una relazione, più di una situazione secondo me, con qualcun altro. Cioè un discorso è mettersi sempre d'accordo con qualcuno nel sviluppare questo progetto, un altro discorso è collaborare con qualcuno che vi dà il suo aiuto, viene pagato e finito di lì basta, cioè si collabora ma nessuno comanda su di voi. Questo è un po' il senso, perché questo 9 di pentacoli mi dice che dovete sviluppare la vostra autonomia. Potrebbe anche esserci qualche bella sorpresa a livello economico, vi dico, perché comunque il 9 di pentacoli è una carta di abbondanza finanziaria e qui anche avete un 10 di pentacoli e qui avete un asso di pentacoli che è un dono, una nuova strada, un nuovo percorso, un'occasione fortunata che si potrebbe presentare. Però sì, fate con la vostra testa, cercate eventualmente collaboratori esterni per fare quello che voi non siete in grado di fare o non sapete o non riuscite, però da lì ad associarvi con qualcuno, a chiedere un aiuto costante, ecco, lì sento che no, non sarete tanto dell'idea. Diciamo che questo appeso vi dà la possibilità di vedere le cose da un'altra prospettiva, cioè anche se non sono associato o associata con qualcuno di forte, magari economicamente, anche se io ho una carenza economica, posso, a parte che la carenza economica è adesso e non è detto che domani, la prossima settimana, il prossimo mese sia così, quindi ogni situazione è momentanea, però ho come l'idea che tirerete sulla testa e direte no, si fa come dico io, non voglio aiuto di nessun altro se poi con questo aiuto io devo essere vincolata a fare quello che dicono gli altri. Fatemi sapere nei commenti. Andiamo a vedere un attimo Osho che cosa ha da dirvi. Maturità. Wow, un altro 9 di pentacoli, ragazzi. È come se i tempi fossero maturi per prendere le vostre scelte. Ok, poi abbiamo amichevolezza, 2 di coppe che avete già qui e totalità, il 5 di bastoni che avete già qui. Quindi sono carte che si ripetono. Guardando queste carte mi viene da dire che avete anche abbastanza maturità, a parte che i tempi sono maturi per agire, però avete abbastanza maturità per creare relazioni e collaborazioni proficue, cioè è un po' come se soci no, però collaborazioni sì, perché siete in grado di creare legami che, diciamo così, sapete gestire in modo fluido. Cioè, io qui vedo che se qualcuno di voi ha la paura di collaborare con qualcuno o associarsi con qualcuno, ha paura di non essere in grado di gestire la cosa o di dover fare alla fine come dicono gli altri, ecco, in questa settimana cambia la prospettiva. È come se voi vi rendeste conto di quanto potere personale avete e di come esercitarlo. Cioè, invece che scontrarvi con le persone, è come se imparaste ad incontrarvi con le persone, mantenendo sempre ben chiaro qual è il focus del vostro obiettivo. Quindi se c'è qualche cosa che non collima, è come se foste in grado di dire no, aspetta un attimo, non è così, non voglio far così, cerchiamo un'altra soluzione. Andiamo a vedere le fatine. Rispetto. Questa carta io la sento molto collegata con questo 9 di pentacoli. Io considero il 9 di pentacoli la carta delle coccole. E qui abbiamo una fanciulla
che si gode un bagno e parla di rispetto. È un po' come se vi dicessero di rispettare voi stessi, i vostri tempi, i vostri bisogni, i vostri spazi anche. Quindi se avete bisogno di più tempo per prendere delle decisioni, prendetelo, semplicemente. Difatti anche qui la carta dell'appeso è una carta che indica un momento di stand-by, proprio come se avesse bisogno di fare un restyling della situazione. Andiamo a vedere. Ok, qui ce ne sono una serie. Allora, qui abbiamo la carta numero 35, Angeli dei 7 chakra, e parla di potere, di verità e di connessione. Quindi è una carta molto bella. Le connessioni le vediamo qua con questo 2 di coppe e abbiamo qui anche questo 2 di coppe. Poi abbiamo una corrente di emozioni. Parla di sentimenti incontrollati, lo potrei ricollegare a questo 5 di pentacoli perché è come se aveste paura di non farcela da soli, di non riuscire a vedere tutto quello che si può vedere quando si inizia un progetto, quindi gli eventuali problemi, gli eventuali imprevisti, e c'è come un saliscendi di emozioni. Però come come vi dicevo prima, tutto è momentaneo. Quindi nel momento in cui uno sta nel pozzo, cioè è nel pozzo, tenete presente che quel pozzo prima o poi finirà. Poi abbiamo la guida personale, che è una carta numero 38, e parla di qualcuno, potrebbe essere qualche antenato, che sta vegliando su di voi. Fatemi vedere. Beh, effettivamente abbiamo questo 2 di coppe che viene rappresentato con un angelo, con le ali di un angelo, e di solito quando c'è questo tipo di rappresentazione è perché effettivamente qualche spirito guida è vicino a noi, ci sta guidando appunto nelle nostre scelte. Tenete presente che gli spiriti guida vegliano su di noi, ci accompagnano nelle nostre scelte, sono sempre presenti, ma non ci dicono quello che dobbiamo fare. Gli antenati, ovvero le persone della nostra famiglia animica, le anime, le entità della nostra famiglia animica che ci stanno vicino, in realtà sì che possono interagire per noi. Poi abbiamo carta numero 21, l'arcangelo Zadkiel. Parla di autoaccettazione, di compassione e di perdono. Uno dei significati dell'appeso è proprio il perdono, ragazzi. Sapete, quando c'è qualcosa che non va come noi vogliamo, o meglio, quando c'è qualcosa che non va come il nostro ego vorrebbe, primo si può trattare del fatto che quella cosa lì non sia per noi. Secondo, si può trattare del fatto che abbiamo inciuccato le quote, nel senso ci si può sbagliare e va bene, ed è un percorso e non diciamo che sarebbe più corretto dire che o si vince o si impara. E qui con questa carta vi invitano a perdonarvi qualsiasi sia. Avevate un 5 di coppe? No. Vi invitano comunque a perdonarvi qualsiasi sia stata la situazione che avete dovuto affrontare, ok? Tenete presente, qui c'è scritto compassione e perdono. Prima di riuscire a perdonare gli altri o essere compassionevole con gli altri, bisogna essere in grado di essere compassionevoli con noi stessi. Diversamente non si riesce a esserlo con gli altri, ok? E tenete presente che con il perdono si brucia karma, ok? Bene ragazzi, detto questo io vi ringrazio di essere stati qui con me, fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate, se la lettura insomma vi ha risuonato. Per sostenere il canale potete mettere like, iscrivervi o condividere il video. Se volete iniziare un percorso di crescita con me,
basato sulle credenze limitanti, vi basta scrivermi una mail, io poi vi invio la lettera di presentazione dove vi spiego come lavoro con le credenze limitanti. Lo stesso lavoro lo potete fare anche nella sezione degli abbonati, anche lì tratto lo stesso tema, diciamo che è suddiviso per settori, quindi amore, lavoro, denaro e via dicendo. Potete comunque dare un'occhiata ai titoli dei video perché quelli si vedono, sono pubblici e vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla. Detto questo, vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e vi auguro il meglio. Ciao ciao!